Che dici tu? Eh Lappatì, t'apposta. Lappatì. Mamma mia. Mamma mia. Se dice che il bifo e il bifo si impregna, ma a te si impregna, solo che è del merda. Eh, ciao. Guarda, a te mi sembri tipo scuino, un po' dumbo, insieme. Dumbo? Perché? E che cazzo c'è qui? Ah, perché c'è la proboscia dell'elefante e mezzo di gambe. E' te. Giustamente, con la proboscia, uno connette all'elefante. Ma una cosa, ma sti capelli, no? Che non so. Ma mi hanno fatto un direct di sti capelli, che io mi voglio fare uguali ai tuoi. Non sarai mai come a me tu. Ma io non voglio essere come te, io voglio i capelli tuoi. Tu non potrai mai avere neanche i capelli miei, ma non lo vedi che ti hanno fatto a te? Sì. E tu sei uscito male, che sei uscito? Io sono uscito male? Porca troia, se sono uscito male io, te come sei uscito? Tu sei un secchio, un secchio dell'immondizia. Quello per la raccolta dell'umido, però. Te mi fai tagliare. Perché sei in grande, ma sei in grande coglione. Mica in grande. Sei in grande coglione. Vai a fare le mosine. Non sai niente. Vai a fare le mosine a un giro e chiedi i soldi. Penso che salami. Dammi i soldi. Dammi i soldi, che a te non te servono per comprare niente. Faccio. Ma dammi dei soldi. Io almeno che i soldi investo. Te l'unica cosa che fai gli soldi è comprare i giochetti dalla Playstation. Io compri i giochetti dalla Playstation. Io manco ci gioco alla Playstation. Non so ritardato come a te. Ma in questa faccia che puoi fare? Tra 23 anni sei ragazzino. Ma in questa faccia che puoi fare? Io non faccio niente. Non ti ho detto che ti spacco, ti ammasso. Io non faccio niente. Ti ho detto che ti spacco, ti ammasso. Ma te so chiedere tu che puoi fare nella vita questa faccia? Sono preoccupato. Sono preoccupato per te. Il coglione in giro. Te al McDonald. Io al McDonald. A preparare i panini. Bravo. Bravo. Tu stai dire? Quella la faccia. Vai. Il piatto individuale. Far buone per strada a chi li spicci? No, no, no. Non mi dico così. Sietta. Gli spicci. Far bravo, pisa. Far bravo, pisa. Comportate bene. Riga dritto. Perché devo far bravo? Riga dritto. Ma sei buono sola di sta cosa? Riga dritto. Riga dritto? Sei buono sola di questa. Non sai che di. Riga dritto. Non sai che di. Questo di riga dritto. Riga dritto. Tu faccio sparire il sorriso. Riga dritto. Sì, ti diri dritto. Io dico dritto e ti diri dritto. No, no. Te ti addrizzo io. Ma che mi addrizi? Ma te ti addrizzo. Dai. Cos'hai? Ti addrizzo tu. Ma te che ti addrizzo? Chi ti può addrizzare? Niente. Niente. Nisuno. Sei storto. Ma è storto proprio. Oh, mi metti paura. Che ti sei entupato? Mi metti paura, eh. No, è che c'è una fascia proprio da cazzo. Ma che c'è sul sovraccio? Che c'è scritto? Che c'è scritto? Che sei un coglione. Io c'è un coglione. E noi c'è scritto che sei un coglione. Guarda chi c'è sta sto mongoloide. C'è sta sto mongoloide. Ma noi, ti manca amici, c'hai. Parli amici, ti chiudono la porta in faccia. La lampadina, che amici? Nessuno ti porta rispetto. Pensa te. Manco tu fratello ti sei in culo. Sì, ciao. Sì, ciao. Poi, da di a tutti amici tu va, che sei un coglione. Che sei un coglione che fai diretta. Battene. Eh? Battene. Ma che battene? Che sei la diretta, battene. Chiudi, chiudi la baracca. Chiudi la baracca. Premi la X, è uscita questa diretta subito. Chiedi la baracca. Fai finta di fa amicizia con il papà là, che gliele chiedono. Chiudi questa diretta. Io, io devo chiudere sta diretta. Esci, esci. Ma te sei un coglione, sei un soggetto. Esci da questo diretta immediatamente. Esci, sei infrustrato. Sei infrustrato la X ed esci. Sei infrustrato. Sei in suggito. Come fa un cazzo? Ma che te faccio un cazzo? Se te in cazzo, che succede? Ho qua la fasciata, ragazzino. Un problema. Quindi. Ma che fai? Clicca la X ed esci. Quindi. Non me lo fa ripetere, il cane mio fa subito le cose quando gliele dico. Ma è la Sponge, ma va bello. Che fai ridi. Esci. Fai ridi. Esci, non mi fate muovere a me il dito. Esci. Ma che muovi? Ma che muovi? Esci. Che cazzo mi prega, tanto? A sta diretta di merda. Vattene. Lo pierai pure al culo, vai a trans. Vai a trans. Esci. Vai a trans, lo piri pure nel naso, vedi? Esci. Vai pure, vai pure a me il dito. Vai a piena del sole, a piolla al culo. Dimmi. Esci da sta diretta. Tu hai? Chiudi. Se metti il cazzo montabile vicino a tua, devo mettere il culo. E l'altra volta... Chiudi questa diretta. Ti vedi in testa. Esci dalla diretta. Ma se è buono solo a di questo, ma rispondimi come rispondi all'altro, no? Esci dalla diretta. Sono solo a di questo, io non esco dalla diretta. Chiudi questa diretta e battene. Dai, dai, fa il serio, rispondimi. Esci. Dai, asquitti. Chiudi ed esci. E' buono solo a di questo. Vai via. Esci da questa diretta perché se io vengo là, ti accartoccio. Ma che fai? Ma che fai? Ma che fai? Che sarai il più salame di tutti. Nel sicuro ti avranno presa a pizza a destra a manca. Ma che fai? Non hai capito? Io vengo là adesso da te con l'elicottero. Chiamo l'ambulanza. Chiamo l'ambulanza. Qua mi mandano l'elicottero, vengo da te. Ascoltami a me, ma per tu tatuaggi ti critico atto? Dimmi un po'. Ti critico atto per tu tatuaggi? C'hai una fascia... Mi pare Garfield. Garfield? Garfield. Mi sa che non aveva mai visto Garfield. Ho visto. Ma devi dire... C'hai i capelli del colore della merda. Bravo. Bravo. C'hai i capelli del colore della merda. Almeno io ce l'ho i capelli. Guarda, te, ma... Ce l'hai solo qua. Ti rendi conto? Ma che capello è quello? Tre anni. C'hai ventitré anni e non c'hai capelli. Cioè, renditi conto? Ma tu sei un pitocchio. Tre anni e non c'hai capelli. È greve come cosa, eh. Tu fai schifo. Io faccio schifo. Ti rendi conto di quanto fai schifo? Io faccio schifo. C'hai ragione. Non ti resti vergognare di svegliarti la mattina. Ti faccio schifo. Smetti di respirare. Chiudi quella bocca. Chiudi X e smetti di respirare. A ovo. Ma sta buona ovo. Basta. Caposcia tua. Togliete l'ossigeno a questo individuo. Basta, non è stata la caposcia tua. Chiudete l'ossigeno a questo individuo. Ma te sei un soggetto? Piantala. Ho detto, quando vedi uno che ti risponde a tono, non sei buona risponde. Capito? Perché dici sempre le stesse cose. Sempre le stesse cose. Mi vede i diretti due? Dici sempre le stesse cose. Sei un coglione. Capito? Cioè, dopo un po' non riesci a dire una cosa sensata. Schifo. Che schifo. E se fosse nato un figlio così da qualcuno, l'avrei obbligato a non farlo crescere. Togliendogli cibo e acqua. Abominevole. Abominevole. Che schifo. Che schifo. Vomito.